Scandati! Scandati! Bravo! Va bene, va bene! Va bene, va bene! Attacca! Noi in due! Ecco, guarda! Come fa la segna? Bravo! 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 Mi resti, eh, ragazzi! Tira, eh! Dov'è? Ho cominciato, eh! Chiamo al gol! C'era io, c'era io! Stai! Vado io! Vado io! Vedi che giocano in due qua! Come finisce la batteria? Dico la memoria! Eh?